Ciao a tutti ragazzi, oggi in questo nuovo video farò lo slime. Allora, ho messo giù la telecamera perché sennò devo sempre rialzarla, abbassarla. E allora ho fatto che metterla giù. Mi sono comprato un nuovo cavalletto per fare i video, così posso abbassare il telefono per fare lo slime, così vedete. Iniziamo subito. Allora, vi dico già che io non uso il colorante perché sennò ci metto troppo e devo andare via. Allora, iniziamo mettendo la colla. Potete mettere anche la colla vinilica, però io sto provando adesso. Sto provando con quella trasparente perché quella vinilica non ce l'ho finita. Ne metto veramente poca. Ok. Poi, allora, si mette la schiuma da barba. Cioè, io non voglio fare lo slime, cioè, ecco, non voglio fare lo slime normale, ma il fluffy slime. Si mette la schiuma da barba. Perché? Non capisco perché non va. Deve ricoprire, diciamo, metà della colla. Ci vediamo dopo perché sennò ci metto troppo. Ok ragazzi, ce l'ho fatta e si mescola. Ho paura che non venga, però io ci provo. Vedete che già la schiuma da barba è colorata e diventa bianco. Anche se la colla è un tubettino così piccolino, la sto strausando. Faccio così. Non si vede molto perché non si piega, non tanto. Poi ho deciso di mettere i brillantini. Questi sono brillantini per i capelli, però vabbè, vanno bene. Ok. Tanto sono sempre brillantini. Li chiudiamo perché basta. Non si vedono molto, però non importa. Ok. Poi si mette il detersivo. Iniziamo con poco nel bicchierino, io lo metto. Poco alla volta. Non ho un cucchiaino, se no utilizzavo il misurino di un cucchiaino, però vabbè. Ci sto provando da un sacco di tempo, cioè le prime volte che lo facevo mi veniva perfetto, adesso mi viene sempre male. Quindi spero venga lo slime. Sì, direi che sta venendo. Però ho paura che come le altre volte non venga. No, penso venga, sai? Sapete che penso stia venendo. Ok. Ah, si è appiccicato tutto. Si appiccica troppo. Qua. Ok, direi che lo slime è venuto. Impasto ancora un po' con le mani. Lo slime lo potete mantenere tranquillamente in frigo. È bellissimo. Ok ragazzi, non so cosa dirvi perché lo slime è venuto veramente bene. Però devo aggiungere un po' di detersivo, poco. Boh. Già messo troppo. Ok, lo slime è perfetto. Perfetto.
non c'è nient'altro da dire. Perfetto. Bellissimo. Lo metto qua. Questo è lo slime. Sono veramente contenta del risultato. Ricordatevi, se non vi siete ancora iscritti, di iscrivervi al canale, mettete un like e noi ci vediamo nei prossimi video. Allora, ho fatto questo video perché con Constantine non mi sono ancora vista e ci vorrà ancora un po'. E quindi il prossimo video, ve lo giuro, sarà con Constantine. Solo che per passare un po' di tempo ho voluto fare lo slime perché sono appena tornata dalla Spagna, perché avevo fatto i video in Spagna. Sono appena tornata alle 5:05 di stanotte, ho dormito pochissimo, infatti sono stanchissima. Adesso vado dai miei nonni. Madonna, è bellissimo, ragazzi. Aggiungo un po' di brillantini. No, mettiamo il colorante. Questo. Mi piace tanto questo, perché è più o meno del mio colore preferito. E anche qua dentro però ci sono i brillantini. Ne esce tanto, però poi non si colora neanche tanto. E mescolo con la forchetta, preferisco. Ho fatto un pasticcio. No, si appiccica troppo con la forchetta. Poi mi lavo le mani. Troppo. Ho messo troppo. Comunque, ragazzi, non so che dirvi. Lo slime, aiuto, è venuto. Mi sono fatta le mani blu. Adesso vado a lavarle, però... No, aiuto. Ho i fazzolettini. Lo slime è venuto perfetto. Faccio ancora un po' qua. È bellissimo. Come potete vedere è di un colore azzurrino. Mi piace un sacco, perché è il mio colore preferito, l'azzurro. Non so se lo sapevate, però è il mio colore preferito. Tutte le tonalità di azzurro. Il blu intenso un po' meno, però mi piace comunque. Ancora un po' appiccicoso. Un po' di detersivo. Se continua a essere appiccicoso potete mettere un po' di olio. Olio. Mettete un po' di olio e non si appiccica più, però in questo caso io non ce l'ho. Quindi spero che questo video vi sia piaciuto, ve lo ridico. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto, mettete un like e noi ci vediamo al prossimo video. Aiuto, sono piena di fili. Ciao!